Bello, so che non hai parcheggiato quell'auto perché sei ancora in strada. Accelera e porta qui le chiappe, forza! Eh, prima di tutto sto a sistemare la mia auto e poi... sto arrivando, non ti preoccupare. Vuoi vedere come corre? Guardate a far vedere subito. Cazzo, Emy! Pure tu ci metti! Mi vai contro mano, cazzo! Adosso mi vieni! Non sto capendo un cazzo, non sto capendo niente! Ehi, Bello! Gli sbirri mi stanno rendendo la vita difficile. Ho detto un'ultima corsa e me ne torno a casa. Raggiungimi e diamoci dentro. Mamma mia, che curve strette che prendo! Mi devo allargare di più. Cazzo, mi ho recuperato! Dai, siamo quasi alla fine, non posso farmi recuperare adesso. Dai che abbiamo finito, dai! Vabbè Robin, sto arrivando.